La nostalgia è rispetto al passato ciò che la speranza è rispetto all'avvenire, un lavoro dell'illusione e del desiderio adesso sotteso. Di fronte alle disillusioni di cui il presente è sempre portatore, si può essere tentati di rifugiarsi nel passato o di proiettare se stessi nel futuro. Ci si può però anche chiedere se questi due movimenti apparentemente opposti non siano in fondo identici. La distinzione fatta dal filosofo Lyotard tra miti del passato, le cosmogonie, le cosmologie proprie di un gruppo sociale particolare, e miti della modernità, universalistici e rivolti verso il futuro, non è forse così netta come si potrebbe credere, poiché i miti della modernità fanno anch'essi riferimento al passato. Lo sviluppo delle contraddizioni che il presente ha ereditato viene presentato come il motore di un cambiamento ineluttabile. Un personaggio di Malraux nella condizione umana si interroga sulle ragioni che lo spingono a rischiare la sua vita nell'azione militante, mentre per il marxismo le leggi della storia garantiscono in tutti i modi il trionfo della causa. 2 millenni di cristianesimo e un secolo di psicoanalisi ci hanno abituati all'idea che il senso derivi dal passato, che dobbiamo frugare nei nostri ricordi e nei nostri sogni per cercavi la chiave del nostro avvenire. Si imputa talvolta al cristianesimo il rafforzamento, se non addirittura la creazione dell'idea di individuo. Se è così, a che prezzo? Se Dio ha creato l'uomo a sua immagine, lo ha fatto per infondere in lui la coscienza della propria essenziale incompletezza. Le versioni apocalittiche della religione sono ancora più pessimiste, già che il tema della fine del mondo si configura in esse come la replica, nel senso sismologico del termine, del peccato originale. Ma il tema della totalità perduta ha assiliato non solo l'immaginario religioso, ma anche quello politico. Le teorie dell'avvenire, ancorate in una filosofia della storia, avevano esse stesse bisogno di una storia prima della storia. Il comunismo primitivo ha giocato lo stesso ruolo del giardino dell'Eden, quello di un paradiso perduto a causa degli errori dell'uomo. In ogni caso, un'immagine del passato sostiene, nutre e prefigura l'immagine dell'avvenire. Ora, nella scienza, il solo ambito in cui la nozione di progresso è incontestabile, il ruolo del passato appare assai più modesto. Certo, vi è una storia cumulativa delle scienze, ma essa è attraversata da ciò che Kuhn ha chiamato cambiamenti di paradigma, da rivoluzioni scientifiche che rimettono in discussione i modelli precedenti. La storia delle scienze è la storia delle ipotesi che sono state messe alla prova, smentite, confermate o modificate,
e dei modi in cui le frontiere dell'ignoto sono cambiate. Oggi, dopo lo stacco inflitto dalla storia alle grandi narrazioni dell'avvenire, nell'era della comunicazione istantanea delle immagini e dei messaggi, abbiamo la sensazione di vivere in una sorta di perpetuo presente, in cui gli avvenimenti non producono senso. Oscilliamo tra nostalgia e consumo bulimico del presente. In altre parole, abbiamo un rapporto mitico col tempo. Urge imparare di nuovo a pensare il tempo senza mitizzarlo. Siamo determinati dal nostro passato? Per una parte sì, ma è la parte più interessante? Non diversamente dall'immaginazione scientifica, che non consiste riduttivamente nell'estrapolare i dati acquisiti, la scrittura letteraria non si riduce al passato che spesso assume con proprio oggetto. Perché sottostimare l'aspirazione verso il futuro? Michel Leiris ha scritto che un artista doveva pienamente appartenere al proprio tempo per potergli sopravvivere. In altre parole, ai suoi occhi, la piena percezione del presente, sia quando percepiamo le correnti che ci portano, coscientemente o no, verso il futuro. Di più, scriviamo con l'intenzione di essere letti, magari da un solo essere al mondo. La scrittura, come la parola in generale, serve a stabilire una relazione, in tal senso simbolica. Ma per far ciò impegna l'avvenire, implica il rischio e inaugura un'avventura. Ciò nonostante, la scrittura implica anche una riflessione e ritorno su di sé. Ora, le nozioni di riflessione e di ritorno hanno necessariamente a che vedere con il passato, indipendentemente da ogni desiderio autobiografico. Scrivere è dunque unire due movimenti, uno rivolto al futuro, l'altro al passato. E il movimento di ritorno acquista senso solo nell'atto che lo proietta verso l'avvenire. Il più bel romanzo del mondo è l'Odissea, proprio perché è la storia di un ritorno che è al tempo stesso un'avventura. Scrivere è strappare il passato al passato, cercare nel futuro la fonte del senso e cominciare, per riprendere le parole di Benjamin, a dissipare l'incubo mitico, sostituendo una nascita reale ai fantasmi della Genesi. Scrivere è invertire l'ordine delle cose e degli effetti, rimettere sui piedi una storia che camminava sulla testa, cercare il principio del senso davanti a sé e non dietro. Certamente un po' di ricordi, se non addirittura di autobiografia, è presente in ogni narrazione che sembri puramente romanzesca. Certamente è sempre possibile una lettura attenta di ciò che il più breve testo può tradire o tradurre del passato, con le sue ripetizioni e i suoi non detti. Ma la riduzione del testo al suo pretesto o al suo contesto lo tratta come un documento, come la risultante di un gioco
di forze più vecchie di lui che spiegherebbero sia la sua genesi che il suo divenire. E, lunghi dall'esaurirne il senso, ne ignora necessariamente il principio essenziale, la sua ragione di essere, la sua ragione d'essere. La letteratura, infatti, risponde all'appello dell'avvenire, non a quello del passato, e si pone come una perpetua sfida alle iniziative intellettualmente totalitarie che vorrebbero trovare in essa solo l'espressione dello psicismo individuale o della lotta di classe. Queste iniziative si collocano all'opposto dell'atto letterario stesso, mantengono senza dubbio il loro interesse, ma questo interesse, a dire il vero, non ha nulla a che vedere con la letteratura. Proprio al contrario, facendo della letteratura un punto di partenza per le loro dimostrazioni, si condannano ad accostarla solo a condizione di alterarla. Bisogna fermamente abbandonare gli occhiali freudiani o marxisti se si vuole sperare di intravedere qualcosa delle cose e dei fini della creazione letteraria. Jean-Pierre Vernant, l'ellenista, ha mostrato a proposito della mitologia greca come le figure divine potevano scomporsi e ricomporsi, associarsi o sdoppiarsi, essendo potenze più che persone, fino al momento in cui si cristallizzavano in racconti che li trasformavano in personaggi identificabili. E insisteva su questo paradosso. I greci hanno pienamente aderito alla loro religione solo quando l'hanno percepita attraverso dei racconti come l'epopea o la tragedia, che erano per loro delle finzioni, trasmessi oralmente, poi per iscritto. I racconti mitici suscitavano una credenza del tipo di quella che si accorda a un racconto di cui si sa che è soltanto un racconto. La credenza distaccata che ne deriva non è meno intensa, già che la trasformazione del mito, dunque il suo parziale oblio, si presenta come l'espressione di una memoria collettiva che rinsalda il gruppo. In tal modo si produce l'uscita dalla religione, di cui Cornelius Castoriadis seguirà l'evoluzione, mostrando come da Eschilo a Sofocle si passi da una storia di dei e di miti a una storia fatta di uomini, di polis e di logos. Benjamin sottolinea il ruolo liberatorio della letteratura quando vede nella fiaba uno dei primi tentativi attuati dall'uomo per dissipare l'incubo mitico, facendo notare come i personaggi del racconto, l'ingenuo, il fratello minore, il viaggiatore, mettono in scacco le violenze della natura e fanno di essa la loro complice. Da parte sua, proprio nella morfologia della fiaba, osserva una cultura muore, una religione muore e il loro contenuto si trasforma in racconto. Si potrebbe dunque sostenere che è il loro destino narrativo a sovvertire le religioni dall'interno e che il compimento di questo destino libera l'uomo dal mito.
Queste proposte teoriche, che da qualche anno stimolano le mie riflessioni, senza dubbio perché sento di non averne ancora ricavato tutte le conseguenze, sono particolarmente provocatorie per un etnologo e in generale per tutti coloro che si interrogano sulle ragioni che li spingono a scrivere. Vorrei sottolineare che esse hanno in comune il fatto di situare la scrittura o la narrazione dalla parte del rifiuto o del futuro. In base ad esse, la letteratura appare non tanto determinata, seppure negativamente, dalle sue origini religiose o mitiche, ma si configura piuttosto come un sorgere continuo, una lotta e un'invenzione, una fuga fuori dal terreno del mito, se si vuole, e forse un voltafaccia per tornare a combatterlo. Il tema dell'uscita dal mito può riguardare la dimensione individuale? È necessario ammettere da un punto di vista ontogenetico che l'individuo per crescere deve liberarsi attraverso la parola del proprio fondamento mitico e non soltanto dei miti che condivide con altri. Non si potrebbe allora vedere nel tema dell'uscita dal mito, nonostante ciò che è suggerito prima, una giustificazione della psicoanalisi. Sarebbe sottostimare ancora una volta il ruolo della dimensione narrativa. L'ambizione principale di Freud era senza dubbio quella di insegnare agli individui a liberarsi dei loro demoni interiori, ma se si vuole imboccare la via veramente narrativa e non semplicemente quella della parola e del ricordo, per sfidare questi demoni, occorre scegliere un terreno diverso dal loro, un terreno in cui diventano dei personaggi. Significa avere in qualche modo una concezione romanzesca della propria esistenza. A questo punto si dirà che non si può chiedere a tutti di inventare dei racconti e si avrà torto. Come avevo fatto notare nella Guerra dei sogni, noi passiamo tutto il nostro tempo a raccontarci delle storie di cui siamo gli eroi. Più esattamente, passiamo tutto il nostro tempo ad inventare il racconto della nostra vita per proporre i suoi differenti episodi all'apprezzamento e al commento di qualche amico, di partner fedeli o di compagni occasionali. Ricoeur, che si è interessato alle strutture prenarrative dell'esperienza temporale, ha fatto notare in Tempo e racconto che la letteratura sarebbe incomprensibile se non procedesse configurando ciò che nell'azione umana fa già figura. Narrare la propria vita significa, fra l'altro, sfuggire non alla solitudine, ma all'isolamento. È una terapia spontanea, sensibile al passaggio del tempo. Lo sottopone ad un continuo sdoppiamento e lo proietta verso l'avvenire, proprio raccontandolo. Non ci si salva da nulla e da nessuno senza la presenza degli altri, quale che sia la forma che essa assume, presenza effettiva di interlocutori, presenza scontata di lettori a venire, che però dà già senso alle aspettative di chi scrive. L'isolamento e il silenzio, quando sopraggiungono, sono per se stessi il segnale e ad un tempo la causa della disfatta e dell'invasione tanto lenta quanto inesorabile
delle forze oscure del passato, della natura senza linguaggio, dell'indistinzione primordiale. Per l'individuo come per le collettività, l'incubo mitico è rappresentato dall'informe, dalla dimensione inimmaginabile e terrificante in cui non si può distinguere nulla. È la natura prima della cultura, la natura non raccontabile, il pre-simbolico. A questo punto del mio discorso mi sento di suggerire che proprio il rito rende possibile il passaggio tra l'incubo mitico e la letteratura liberatrice. Che cosa è un rito? Il rito non è semplicemente la duplicazione o la messa in opera del mito, è un'attività simbolica nel vero senso della parola. Ha sempre per fine quello di creare una relazione o di ricrearla quando è finita o minaccia di rompersi. Logicamente, la nascita, l'accesso alla vita adulta, la morte sono grandi occasioni rituali, in quanto le relazioni tra i morti e i vivi e tra i vivi stessi, più in particolare tra le generazioni, sono chiamate direttamente in causa. Se lo si esamina più da vicino, il rito appare in effetti doppiamente ambivalente. In primo luogo, il rito ha a che fare con due classi di avvenimenti: gli eventi ricorrenti, come se fosse importante assicurarsi del loro carattere ricorsivo, ad esempio quando si aspetta un cambiamento di stagione e l'arrivo delle piogge, e gli eventi inattesi, come una malattia, un'epidemia o una morte. Questa distinzione, occorre rimarcarlo, può essere sfumata. Per esempio, ogni anno vi sono delle cerimonie di iniziazione. In tal senso si tratta di un evento ricorrente per gli abitanti del villaggio che vi assistono, ma ogni individuo viene iniziato una sola volta. Per ognuno si tratta di un evento atteso e tuttavia unico. Lo stesso vale pressappoco per la morte. Per fatale che sia, la sua occurrenza è imprevedibile. In secondo luogo, il rito dipende sia dal passato che dal futuro. Si ripete in modo identico e una parte della sua forza e delle emozioni che provano gli officianti o gli assistenti deriva proprio da questa profondità storica. Ma l'iscrizione nel passato da sola non è sufficiente a garantire l'efficacità del rito. Può anche dare la sensazione della ripetizione. Al contrario, un rito è riuscito quando apre sul futuro e dà agli officianti e agli assistenti la fughevole sensazione che qualcosa ricominci. Il ricominciare non è la ripetizione, è un nuovo inizio. Se il ricorrente e l'inatteso sono entrambi l'oggetto e l'occasione del rito, se quest'ultimo concerne sia l'individuo che la collettività, il rito è veramente tale solo se riesce a controllare l'intima contraddizione che lo definisce, ricava la sua forza del passato, ma mira all'avvenire. Anche la scrittura e la creazione letteraria posseggono una dimensione rituale e partecipano alla sua ambivalenza. Da una parte si rivolgono a tutti
e a ciascuno si iscrivono in una certa periodicità. Uno scrittore scrive di solito più di un libro. Ci sono delle stagioni letterarie. Dall'altra sono alla base di veri e propri eventi. Da una parte questi eventi possono essere banalmente mondani o avere una profonda portata storica. La data di pubblicazione di questa o quell'opera è un punto di riferimento nella storia di un paese o dell'umanità. Dall'altra sono anche particolari, se non addirittura relativamente intimi. La scoperta di un autore, di un romanzo o di un poema ha rappresentato per molti un momento importante, a partire dal quale la loro vita non è stata più la stessa. Il piacere della lettura e più ancora quello della rilettura nascono anche da un gioco col tempo. Rileggere non è ripetere un'esperienza, è lanciarsi in una nuova lettura che permetterà di ritrovare vecchie sensazioni e di provarne di nuove, di assaporare simultaneamente il fascino del ricordo e dell'attesa. Il testo in quanto tale, tuttavia, non è cambiato, ma coloro che lo rileggono sì, sono cambiati in bene o in male, hanno fatto delle esperienze e acquisito delle conoscenze, oppure sono invecchiati e hanno perduto qualcosa della loro freschezza precedente. Rileggere significa assumersi il rischio di misurarsi con il proprio passato. La scrittura si espone allo stesso rischio. Si dovrebbe scrivere solo quando si ha qualche cosa da dire, o più esattamente solo quando non si è perduto per nulla il desiderio di scrivere e di creare nuovi legami con gli altri. È proprio questa la posta in gioco, il legame con gli altri e con il futuro. Il desiderio di scrivere o di leggere ne sono la testimonianza, nel senso di una spia luminosa, l'indebolimento della sua tenue luce coincide con l'aumento delle tenebre. La scrittura e la lettura, queste due attività altamente simboliche, nel senso che si richiamano l'una con l'altra, sono forse oggi i due soli mezzi rituali a nostra disposizione per scongiurare la ricomparsa dell'incubo mitico. L'ideologia del presente e l'ideale del consumo minacciano infatti le nostre società con un nuovo oscurantismo e la sola preoccupazione di gestire le cose, la governance, non basta a fare da buoiardo all'odio e alla follia. I politici dovrebbero misurarsi con la contemporaneità senza cedere alle sirene della nostalgia o a quelle dell'utopia, i cui richiami sono così simili che spesso si fatica a distinguerli. La forza degli scienziati consiste in questo. Essi non possono dubitare né della realtà del loro oggetto né della certezza che avanzano. Che cosa potrebbe suscitare nei politici un tale convincimento? La coscienza di incarnare un principio universale, assiomatico, e di essergli fedeli alla lettera. Questo principio è quello dei diritti dell'uomo, ovvero della libertà formale e reale dell'individuo, indipendentemente dal sesso, dall'origine o dall'età.
e sullo statuto effettivo degli individui che si misura il carattere più o meno democratico di un regime. E l'individuo realizzato è quello che ha la fortuna di poter inventare la propria vita senza subirla. Ma per progredire in questa direzione, i politici dovrebbero evitare sia l'essenzialismo sistematico che un pragmatismo privo di principi. In linea con gli esistenzialisti, dovrebbero ammettere che l'esistenza precede l'essenza e, come gli scienziati, imparare a formulare delle ipotesi per testarle e modificare progressivamente le frontiere dell'ignoto. Formulare un'ipotesi significa congiungere l'esperienza e l'avventura. L'ipotesi è la sintesi del dubbio e della speranza. Noi abbiamo bisogno di entrambe. Io credo all'unità dei saperi. È del tutto evidente che non ci possono essere delle vere e proprie contraddizioni tra l'intuito dello scienziato, quello dell'artista o dello scrittore. Le loro strade sono diverse, trattano oggetti distinti e nulla sarebbe più vano che progettare per il futuro la creazione di un sapere totale e unico, fare rientrare dalla finestra le visioni cosmologiche cacciate dalla porta. Allo stesso modo, nulla sarebbe più riduttivo che segmentare l'attività umana in una serie di pratiche incompatibili e incomunicabili. Acquisire una vera cultura significa imparare a trovare i punti di vista che aiutino a comprendere parallelismi, punti di contatto o vie di fuga che non ostacolino l'immaginazione, la curiosità o, per usare un termine altrimenti connotato, il desiderio. Il procedere per ipotesi, proprio degli scienziati, ha il proprio equivalente in arte e in letteratura nella creatività. Nella misura in cui resisterà alla legge del mercato, nella misura in cui artisti e scrittori riusciranno ad essere contemporanei nel senso di Michel Leiris, e cioè rimarranno in attesa del futuro, ci potranno forse aiutare a sottrarsi alla minaccia dell'indifferenziazione e della regressione verso l'età mitica di cui l'ideologia del presente e del consumo si fa portatrice. Il cambiamento attraverso l'arte e la letteratura solleva anche la questione del cambiamento nell'arte e nella letteratura. Nell'arte e nella letteratura. Ci si può in effetti domandare se sia possibile rapportarsi al cambiamento o alla rivoluzione senza passare attraverso la forma. Un'arte nuova o rivoluzionaria è anzitutto un'arte che si affranca dal set di generi formali che l'hanno preceduta. La questione dei generi è la più immediata. Il genere in letteratura condiziona in effetti la natura del messaggio, del contenuto. Passare dalla tragedia al dramma, dal racconto al romanzo, significa anche cambiare punto di vista sulla storia e sul mondo. L'abbiamo visto nel caso della tragedia greca. La crisi di un genere dice qualcosa a proposito di un'altra crisi, dice qualcosa del pubblico e della società. Voltaire credeva di essere un grande autore tragico, mentre noi lo ricordiamo soprattutto per i suoi
racconti dall'ironia micidiale e per i sui pamphlet contro l'ingiustizia e l'intolleranza. A posteriori siamo migliori giudici di quanto non lo potesse essere lui, di ciò che lo ha reso attuale, originale e della sua influenza. Dopo Voltaire il mondo non sarà più quello che era, ma non per le sue tragedie. Interrogarsi sulla supremazia di un genere in una determinata società e in una determinata epoca significa interrogarsi su quella società e su quell'epoca. La questione della forma è sempre delicata. È sufficiente mettere un berretto rosso al vecchio dizionario, come diceva il giovane Ugo, per fare opera di cambiamento? La rivoluzione della forma è certo necessaria, ma è anche sufficiente? Alcune espressioni folgoranti di Rimbaud, cambiare la vita, io e un altro, lanciate nel pieno dell'esitazione adolescenziale, sulla scia della comune, sono rimbalzate sulla superficie della storia e riesplose nel maggio 68 nella prosa lacaniana. Forse esse non hanno perduto ancora nulla del loro potere e ci si può aspettare un giorno di percepire altri effetti ritardati della rivoluzione apportata al linguaggio e alla poesia del genio effimero del poeta adolescente. Ma soltanto la forma ad avere questo potere? Quando la letteratura e l'arte, nonostante la loro storia interna, per una sorta di capovolgimento rivoluzionario si isolano progressivamente dalla loro storia concettuale, ovvero dal pubblico più ampio, diventa assai reale il rischio che continuino sì ad esprimere qualcosa della società, dei suoi smarrimenti, delle sue incertezze, ma rinuncino a giocarvi un ruolo, abbandonando la massa del pubblico meno formato alla comoda passività di un consumo più facile. La difficoltà con la quale ci dobbiamo confrontare si può allora riassumere così. Come conciliare l'irriducibilità dell'arte e della letteratura alla loro funzione sociale o storica e la loro irriducibilità alla preoccupazione per la mera forma. Non vedo che una risposta possibile, valida per l'arte, ma anche e più ancora per la letteratura e la scienza, l'educazione per tutti e la libertà di ognuno. Sfida formidabile per il momento quasi utopistica. Essa si ricorda però che tutto è politica e che, prendendo in considerazione unicamente le poste in gioco scientifiche e culturali, il futuro è la sola ipotesi concepibile. Grazie.